Siamo su GTA 5 E I AIA Oh, bene Cioè, qui... No, faccio anche in prima versione questo Mi sono ucciso No, bene Cioè, ho fatto un cazzo Doppia baby Oh, è bella stavola, minchia Oh, oh, oh wow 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 oi tempo trasconta inunda danighe che sia tanto home odio ferme Mi è caduta la sbalena Vieni, vieni, vieni da pia Oh, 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 vabbani Credo negli esseri nani Credo negli esseri nani Beh, in prima persona hard ho la pistola, è bellissima Anzi, ancora meglio Vieni, vieni, vieni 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 Vieni, vieni Vieni, vieni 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 Vieni